Tra pochi giorni avresti dovuto compiere i tuoi tanto attesi 18 anni. Comincia così, con la penna intinta nell'inchiostro dell'amarezza, la commovente lettera di Angelina Romualdi e Giulia Calembo, amiche intime di Nicole Gnarra, compagne di scuola all'Istituto Tecnico Enrico Cenni di Vallo della Lucania. Nicole era una giovanissima studentessa di Campora venuta a mancare a causa di una caduta dalla bicicletta nel giugno 2017, di cui fra pochi giorni nel paese natale sarà celebrato il secondo memorial. Nicole avrebbe infatti compiuto 18 anni, un traguardo significativo per ogni adolescente. La sua vita fu spezzata da un incidente, una drammatica fatalità che all'epoca dei fatti destò la commozione dei cilentani e non poche polemiche riguardo la mancanza di manutenzione delle strade, che a detta di molti fu la vera causa del decesso. Nicole era una quindicenne come tante, ma speciale per l'onestà e la lealtà con cui ha saputo coltivare i suoi affetti, così come testimoniano le frasi spontanee delle amiche, che dopo 2 anni dalla tragica scomparsa ancora sentono un vuoto incolmabile tra i banchi di scuola. Tuttavia, proprio tra quei banchi che portano il nome silenzioso di Nicole, Angelina e Giulia sentono di essere diventate persone migliori e mature anche grazie al ricordo sincero dell'amicizia vissuta con Nicole, un'amicizia che rimarrà eterna, come affermano le due adolescenti con espressività e nuda forza, la forza di chi vuole vivere per testimoniare che un'amicizia vera resta, un'amicizia vera può anche salvare una vita, persino renderla immortale. Ci ricordiamo come se fosse ieri, si legge nella lettera, quando parlavamo della festa, della location e di tanti altri particolari, come il colore rosso che non doveva assolutamente mancare. Invece oggi, a poca distanza da quello che doveva essere il tuo grande giorno, avvertiamo una sensazione strana, un misto di emozioni contrastanti. Avevamo molti progetti insieme, molto spesso iniziavamo dei discorsi incentrati sul nostro futuro, su quello che volevamo fare, e così davamo sfogo alla nostra fantasia. Molto spesso ci capita di rivedere delle vecchie foto, e in quel momento riemergono tutti i nostri ricordi e tutti i bei momenti trascorsi insieme, tra tante risate e tanto divertimento. E noi quando iniziavamo non la smettevamo più, questo lo sai bene. Sei stata una grandissima scoperta, la migliore della nostra adolescenza, e se potessimo tornare indietro, sicuramente ti daremmo molti più baci e tantissimi abbracci fino a farti mancare l'aria. Ma tutto questo non sarebbe bastato per dimostrarti il bene che provavamo per te e che proviamo tuttora. Ma oggi vogliamo farti una promessa, quella di essere amiche per sempre. Buon compleanno, Nicole, ovunque tu sia.